Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video delle Eggers con Tech, Marci e Kena Vabbè ragazzi io l'ho intanto da dire, speriamo che sia una partita veloce ed ci riranno in partita appunto Ciao a tutti, sono un pistone, ciao a tutti bello Ciao pistone Ok ragazzi eccoci in partita, io sono un po' demoralizzato perché hanno messo i tripli cuori e le ceste OP Cioè ho paura Ma sì raga, scialla Ma scialla cosa? Io ho i brividi, ho i brividi in questo momento, lo vuoi capire? L'ultima volta è stata 10 ore 40 minuti di partita Molto sotto controllo raga Preparatevi all'inferno ve lo dico Cos'è che ho detto prima raga, non ricapiterà mai più una cosa o tre cose Un minuto è bastato Vabbè io vado a lasciare Io potenzio come al solito i generatori e poi parto alla cacca No seriamente, giochiamo in serio, occhio sui lati Adesso vado su io, posso aspettare l'oro Vai sui lati Ma no aspetta, sì ok vai pure tranquilla, io ti seguo appena posso Perché qua serve, cioè è un po' un casino Io vado a vedere come sta l'uovo Se poi loro controbattono diciamo attaccando noi Noi non ci possiamo difendere se non abbiamo nulla Bastano solo tre ossidiane per chiudere l'uovo qua L'ossidiana costa tre Tre oro Ok, mi raccomando l'importante è farci subito anche un minimo d'armatura Perché se no qua con le spade OP va a massimo Ce le ho, ce le ho, ce le ho Raga, sto andando Eh vai Ci sono anch'io, aspetta un attimo Sono in base e sto Forse vi dico, con tri aus forse è meglio Lo lupo ce l'ho qua Tra l'altro ci sono anch'io, uccidilo pure Inoltre li uccido con l'arma È andato Ci sono anch'io Metano, metano arrivo anch'io Aspetta, venga a ucciderli E non mi sono fatto il cibo, cavolo Sono andati al centro loro Meglio, meglio Raga, non facciamo ponti per il centro Noi ci circolghiamo da sta l'isola qua Beh, onestissima come cosa Ma io mi faccio il cibo da loro Anch'io mi faccio il cibo da loro Tech, tech, stanno arrivando Tech, tech, è bardato È bardato, è bardato Tech, raga, raga, raga Capito, arrivo un attimo Sto correndo Ma come non stanno arrivando Ah, dall'altra parte, oh mio Dio Oh mio Dio Ti è buttato? Ci vado subito all'attacco io da loro Quindi, Martina, magari tu se vuoi rimani pure qua Tanto il viola è troveranno Stiamo facendo il ponte verso il volo Se no, bimbi, tanto se no I viola non hanno un'isola se non vanno Se non ritorno nella lua Eh, Metano, se ti muovi Ci sono, ci sono Sono dirri di te, Marci Sono dirri di te Ma io cosa faccio qua da solo sopra? Bargi Non c'ho niente Ah, non ci sei? Sì, sì Ma c'è, arriva qualcuno? No No, per ora no E ditemelo però Sto già andando Marci, sono dirri di te Fallo sbaccare a me Ti prego, ti prego Sono il tuo amico Non lo sappiamo No, c'è uno qui Vabbè, a parte che non ha nulla Luis Scusate, ditemelo se arriva gente, raga Eh, non lo sappiamo Marci, fermati qui Guarda se arriva gente Dai, ti raggiungo Tec Che non ha senso L'uovo Che bello Arriva Tec, arriva È troppo tardi Come troppo tardi? Non era il nostro Non sono su Non sono su C'è uno qui, c'è uno qui Mori Sto stifo Sto tornando in base No raga, sta passando uno dall'alto Andate subito Vai subito su Tec Veloce Sì, sì, ho visto, ho visto Lo ho visto, lo ho visto Torno anch'io, torno anch'io Torno anch'io, torno anch'io Torno anch'io Sono arrivato all'uovo Sono davanti all'uovo Però non c'ho, non c'ho molto Ci sono io, ci sono io Dimmi, ma io sto cercando di uccidere il rosso Che comunque, cavolo No, no, no Ma perché tu lo difendi, bello mio? Ma che cavolo stai facendo? Ancora lì Ecciso? No, è ancora qua, ancora qua Lo vedo, però Penso che riusciamo a difendere Dobbiamo chiuderla qua Incredibile come la gente senza armatura Con 30 cuori non ci muore Vabbè, ha pure le mele dorate questo qui Ma vai via Tanto non mi puoi uccidere Tecca, tecca Dovete portarmi su altra ossidiana, ragazzi Ne ho quattro Vieni su Ragazzi, ma siamo rimasti in pochissimi con l'uovo ancora Mettila Qua, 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 qua Ok Ma so, comunque Marti, l'hai preso il tizio? Eh no, sta salendo Eccolo qua, è sopra di me Non so cosa fare È sopra gli alberi Vado io, vado io Tienelo lì, tienelo lì Vai Sta scendendo Sta scendendo Sta scendendo giù Ok, è tornato la sua base, raga È proprio scappato È tornato là Io sto prendendo cose a caso, ve lo dico, eh Non ve lo nascondo E ciao pure agli arancioni Wow Va bene Posso scendere a prendere altre oro? Sì Eh, sì, sì, vai Tanto non c'è più quello Ok Io questo qui Oh mio Dio, questo c'è la spada forte L'ho ziso Ragazzi, arrivo il rosso Arrivo il rosso Arrivo il rosso Ok, ok Io bimbi degli arancioni Me ne vado tanto Non c'ho la roba per combattere Veramente faccio schifo io Cioè, non ho nulla di buono Eh, allora, sono rimasti soltanto i blu con l'uovo Mi sta andando per il rosso, ma è scemo Bimbi, i blu dove sono? Scusatemi, eh L'ho ucciso No, non è morto Ma what? Come non è... Arriva ancora? È là, è là Ok, è morto Madonna, c'è uno che mi insegue di cattiveria, io Raga, questa è una No Diamond Challenge, comunque È vero, in effetti Ma sì, non lo usiamo, raga Non serve No, non serve E non serve, quel cavolo L'arco serve In effetti è vero, perché poi ora loro cominciano a farmare e si bardano bene, eh Esatto Quindi state attenti Raga, invece c'è una cosa Dove sei? Dove sei, tunnel? Io dai blu Praticamente Eh, spacca il coso Ma metterlo più vicino questo Diamond, no, eh Invece no No, era troppo mainstream, tec Ok, ok, ok Sono salito, sono salito Perché ho fatto una torretta Non hanno sicuramente l'arco Ho sentito un danno No, sono io, sono io Ok Questa sera Scendo di nuovo a prendere altra roba, eh E tanto te, calma la crana Tanto mi sa che più di così non si può fare Perché se no blocco l'accesso al diamante Se metto altro sediano No, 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 no Mi hanno buttato di sotto, bimbi, no Quindi ragazzi, faccio la cassa Quando vuoi i rossi l'hanno sbloccato il diamante C'è male per la cassa? Uno Ma ti sposti, bello mio Ragazzi, qua il problema è che sono anche le Ender Pearl e tutto, insomma Io non riesco a salire Non riesco a salire Io c'ho 12 diamanti Dai, vieni che Secondo voi dovrei tornare con 31 di oro Bimbi, qualcuno mi può aiutare nel blu, per caso Uno solo mi basta Eh, potrei venire io, Tano Perché Eh, perché io non Devo soltanto farmarmi una cosa, un attimo Perché veramente mi stanno raspando parecchio questi qui Sì, posso venire io Eh, se mi aiuti è meglio Ragazzi, andiamo a pagredare le cose Eh, raga, ce n'è uno che mi sta per killare Se dirmi dove è la nostra base Da dove siamo passati Io ora li spammo addosso No, no, non c'ho vita Eh, mi ha ucciso appunto Niente, ok, niente Vaga, arrivano tutti gialli e blu dalla nostra isola Ma no, no, cavolo, no Io come cacchio ci arrivo da noi adesso Eh, non ci arrivi, man Molto Molto semplice la cosa Ma non si prende danno da caduta, raga, ma perché? Perché Noi Ah, perché protection 5 Hai tutto Tutto con protezione 10 miliardi Non per dire, però sai com'è Raga, ma c'è un blu da noi, scusate No Forse ti sbagli con le isole Noi i diamanti li abbiamo attivati No Un verde, un verde da noi, un verde da noi Siamo noi che parte Ah no Siamo noi i verdi, bimbi Che credito Allora, allora E sera Non pensavo che si potessero così scemi E sera, bimbi Il generatore di viola è a 3 Di diamanti Davvero? Come? Oh mio Dio Sanno i viola, quelli che abbiamo lì sotto subito L'uomo Forza metano Onesto Oddio, oddio Cavolo, stavo per cadere lì Me l'ho messa brutta Ok Io ragazzi vorrei ritornare dei blu Perché ne ho facoltà Quindi ci vado Io sto salendo a chiudere ancora un pochino di ossidiana Allora chiudo la via verso i diamanti, eh, raga Cosa? Sì, sì, sì Ah, l'hai già chiusa lì? In alto sì Di due Ma cosa vuoi fare, bello mio? Ma cosa fai? Ma ti pare che mi uccidi? Ma sei un grullo sei? Ma sei Sei un sciocchino sei? Ma cosa vuoi fare? Ma vai via Se riesci vai su intanto per... Stai pure spammando A grullo Devo avere i blocchi Raga, io vado ad attivare dai rossi il diamante Ciao Io mi posso fare l'arco, l'altro Ma no, attiviamo di più l'oro per piacere Ti fa, fai te Se è possibile Nella nostra base ti lascio fare a te Io vado dai rossi Ma che stanno a fare? Ti no, sto dicendo a Martina Dimmi che materiale ti servo E l'oro per fare le cose Poi dopo, beh, diamanti Se riusciamo a mettere il diamante a palla Ma l'oro è potenziato? Eh, no Per quello te lo dico Ok Ne servono quanto per l'oro, Bo? I blu sono messi bene, Tano Ci sono gli ore da loro 10 gold servono Devo venire, Tano? Ma... Non saprei Devo vedere come stanno i diamanti Perché adesso... Ah, non basta con l'ultimo No, tranquillo Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta a salire È stata un po' dura, però Vabbè cosa buona Esistono le ender chest qui? No Eh, magari Magari proprio Ok, l'ho buttato di sotto Raga, non so che abbiamo quasi a livello 3 Anche i diamanti dei rossi Ok, dai, mi manca poco Bella Bimbi, io non lo so Non lo so cosa sto facendo, sinceramente Non lo so proprio Non lo so proprio No! Ho fatto una compitata, raga Mi sono chiuso dentro Bimbi, uno dai blu Vi prego, uno dai blu Allora, arrivo io, dai Perché io qua Ci sono due che mi stanno cagando E gli altri che non mi considero nemmeno No! Ma come c'è la cosa? Ma dove? No Ma dove, regà? Raga, mi sta ammazzando Mi sta ammazzando Bimbi, ora mi ammazzano anche me in questo qua Tutti dai rossi, raga Tutti dai rossi Ma dai Ma questo Tec, vai, scappa Scappa dai rossi Cosa faccio, raga? Vado dai rossi Dov'è, rossi? Bimbi, sono caduto Mi ha buttato giù Sono morto Tano, Tano dai rossi Bimbi, non so se riesco Non so se riesco Ragazzi, sono morto Ce l'ho dietro, io ce l'ho dietro Ce l'ho dietro Cavolo Cavolo Questa volta non va bene, bimbi Questa volta non va bene Tano, vengo ad aiutarti Raga, vado a fare l'arco Ma non ho capito Mi stanno inseguendo Mi stanno inseguendo Dove sei, Tano? Dove sei? Non ti vedo Bimbi Ma da dove è stato? No, non ce la faccio, bimbi Non ce la faccio Mi dispiace Vieni, vieni, vieni Che ti freccio, freccio Dai che ti non frecci Dai che ce la... Non ti sta più seguendo Non ti sta più seguendo, Tano Oh cavolo Ma ce la possiamo fare senza uovo Allora, questo ero io Io ho 40 diamanti, raga Raga, fai un arco per tutti Vado a spaccare i ponti Siamo tre team Siamo tre team in tutto Ci sono santi blu che sono un problema Aspettate un attimo A quanto è potenziato questo dei rossi? Qui è entrato Ho visto da dove è entrato, raga Devi ancora metterne 25 Va bene, allora Ma dove siete voi? Io vado a controllare qua il diamante come sta Io sto spaccando i ponti Frega niente Fai bene, fai bene Ma non tu Ti lascia ne uno comunque Ma prima Sì qua c'è Ma è al... Ah no, è al livello 3 No, è al livello 2 È al livello 2 È al 2, è al 2 Vabbè lo potenzio io adesso No, costa 25 Oh mio Dio Non è per tanto male Tano Dimmi Guardiamoci per bene Full Diamond Full Diamond proprio? Sì, sì, sì Tanto abbiamo tre spawn Sta venendo da voi l'arancione No, sta rompendo il ponte Marci, io ho già un pezzettino di diamante Me ne sono fatto il corpetto Perché so che è potentissimo Ne arriva uno Tano, non ho niente io Devi scendere con l'arco Tranquilla Se passa, se passa è morto Ok, non passa No, non passa Eh, se no moriva Diamanti hai te, eh? 40 Mi arriva a portare Ti vedo Sì Ok, vediamo Io sto andando a prendere i diamanti qua su Vediamo se c'è qualcosa di buono 11 No, me ne serve un altro Minimo Perfetto Il blu sta andando da viola Tano arriva, Tano arriva Buttalo giù con l'arco Buttalo giù con l'arco Tano, veloce Sono Sono incasinato No, è con sotto No, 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 no Marci, resisti, Marci L'ho colpito Bimbi, ce la fate? La spada in legno, ragazzi L'abbiamo ucciso No Ah, ancora Chiara che i blu stanno andando giù proprio, però Vabbè Con l'arco Lo sto colpendo un bordello di volte Né, ma Non lo stai uccidendo Ma dai, ma figa, ma Eh, ma L'ho buttato giù Dai, adesso, dai Ancora due colpi L'ho buttato No, non è L'ho colpito È ok Ucciso, ucciso Qualcuno l'ha buttato giù Io Ah, no, no, te alla fine hai dato l'ultimo colpo Ok, vabbè Martimi diamanti, please Ti prego Ragazzi, sono in tre Sono in tre loro Io vado al centro Però sono in tre con anche l'uovo Passiamo dal basso dai gialli Senza che ci vedano E poi andiamo dall'alto versi blu Tano, rimaniamo shiftato Rimaniamo shiftati Stai shiftato Infatti, i blocchi ne ho un botto Sali Anch'io, anch'io ne ho due stack Saliamo di qua Saliamo di qua Ragazzi, non vanno visto, credo Perché sono lontanissimi Sono su a farmare loro Perfetto Stiamo shiftati Passiamo da dietro Aspetta che guardo dove sono Non dare più in alto possibile, Tano Metano, hai dieci pezzi di diamante? Anche vinto No, no Potevano farci meloppi Ma perché stai andando di là? Perché passiamo dall'alto Allora, c'è un blu fermo Che non ha niente Ok, da qua passiamo, Tano Beh, è onesta come cosa Non vedo l'altro blu, però Gli arancioni non li vedo Vabbè Ce n'è solo uno di arancione Raga, attenzione Ne arriva uno da voi Ne arriva uno da voi Siete dettagli? Sì Sì, c'è un blu che è arrivato Aspetta, aspetta Non mi ha visto Non mi ha visto È distratto da me È distratto da me Me ne vado qui Forse non ci ha visto No, sta andando Stanno andando la loro base Stanno andando la loro base Perfetto, perfetto Ok, allora non ci ha visto Meno male Lo stavo per frecciare L'arancione ce ne sono due Però, eh Non so dove sono Nella loro base Le ho visti prima Sali, Tano Sì, sto salendo Aspetta, sto guardando Se vi vedono Vabbè, anche se ci vedono Non ci possono tirare le frecce Eh, ma dopo stanno su Tano, se riesci Spacca il ponte Che ponte? Spacca il Spacca sotto di te Così, guarda Allora, aspetta Da qua Si si vede ancora, eh Non ci hanno visti, regà No, no Non v'hanno visto Stanno guardando il basso Sono lì tutti al villager Sono tre al villager Distrarli Distrarli dal centro dovresti Eh, però pure degli arancioni Allora I blu sono qua che girano Uno sta salendo Uno è al centro, ho visto Due al centro sono Ce ne sono tanto uno in base E uno sta salendo però State attenti ragazzi, eh Un blu sta salendo Presso al loro diamante Sì, ma non per noi Non so se vi vede qua Eh, ma magari vi vede È andato al diamante Perfetto Il diamante è perfetto E lui è messo benissimo, eh Marci, Marci Allora, io te lo dico soltanto una cosa Mi butto soltanto Ci buttiamo in due Shiftati Andiamo lì Sta risalendo il blu E poi non ci facciamo Adesso dobbiamo buttarci Sta risalendo È all'oro Adesso sta salendo ancora Ma è sempre shiftato, eh È arrivato all'uovo Sta salendo ancora È andato di nuovo al diamante Che si fa, Marci? Aspetta, aspetta Sta bardando di più l'uovo Con l'ossidiana Eh, metano non si può Senza piccone buono No, filati Si può spaccare Ci sto a 5 minuti Ma nello spacco È tutta ossidiana praticamente Ha chiuso anche la porta Quella al lato Perché forse vi ha visto Forse vi ha visto No, forse no Marci, se lo buttiamo lì sotto Io l'arco con punch Posso scendere ora, secondo te? Allora, tu vai Adesso è giù Adesso è giù al village Vai, vai dal diamante Però mi sa che sale ancora Con l'ossidiana Quindi ragazzi È Sta risalendo Sta risalendo metano Devi metterti Shiftato dietro Vai dietro la cosa E shiftati Ok, ci sono Ci sono Ok, stai lì Stai lì Sta risalendo, eh Aspetta, faccio così Deck, da me mi vede Stai fermo Non lo so È salito dietro È dietro la Praticamente dietro di te Stai fermo lì Sta mettendo l'ossidiana ancora Oh Io vedo il nome Dall'altra parte Eh, sì, sì, sì È lì che sta mettendo l'ossidiana Dove c'è l'edetta Ma non ce l'ho accanto Non muoverti Ho paura Mamma mia Lo so Tu lo stai vedendo la scena? Aspetta, aspetta Sta guardando in giro Ok, sta scendendo Sta scendendo Non va visto Mi devo mangiare una ero Aspetta, non fare niente Perché ancora poco sotto Sta rompendo i blocchi Lo so Lo vedo che è lì vicino Stai fermo Stai fermo Sta rompendo i blocchi Io sono sul loro tetto Mi vedono, Tech, qua? Eh sì Non Non so dove sei Non t'ho visto Oddio mio Ha rotto i blocchi Per raggiungere E sta chiudendo ancora Con l'ossidiana Ok Tu sei dentro l'ossidiana Quindi, Tech Metano No, sono davanti Alla porta del loro uovo E sta chiudendo con l'ossidiana E con altri blocchi normali Metano ti serve Il piccone in diamante Sì, per forza Perché è pieno di ossidiana Lì Sta salendo al diamante Sta salendo al diamante Adesso Chiediteci vado No, no, no Aspetta perché è sul diamante Teniamola con calma Tano Intanto vi lo dico io Cosa dovete fare Quando lui scende Adesso che ha preso il diamante Potete entrare E vi chiudete dentro Possibilmente L'ha potenziato Sì, l'ha potenziato Adesso sta scendendo Sai cosa servirebbe Dell'ossidiana Mi ha visto, mi ha visto Ecco Ti ha visto L'hai visto Sei finito No, non sei finito Metano Metano ti aiuto io Metano scappa te Aspetta Sto cercando di Lo sto boh spammando Cavolo perché non cade Eh perché Ah Cavolo bimbi È un casino Non so come fare Non ce la fate A buttarlo giù Io sto boh spammando Cavolo Senza il piccone Poi L'ho buttato giù L'ho buttato giù Mettiti dentro Tano Non sale più Sto scavando Sto scavando Guarda che non scava Poi tanto lentamente Tano non sale più Questo Marci, marci Esatto Cerca di te Io ho già così Rotto il primo blocco L'ho ucciso L'hai ucciso Oddio What the fuck Grande Marci, marci Sta salendo uno Sta salendo uno Marci Ho rotto il primo blocco Io Mi scipardo dentro Chiuditi Chiuditi e shifta Non vedo nulla ragazzi Non vedo nulla Però Mettano ti porto il piccolo diamante Dovete rompere l'uovo E poi ributtarlo giù Io vi dico Qua è un casino Sta scappando Sto rompendo un bordello di blocchi Ma è un casino veramente Mettano Mettano Tanto non c'è nessuno Puoi avere tutta la calma che vuoi Mettano arrivo io Onestissima come cosa Allora vai Allora Mettano Adesso ti dico dove è l'uovo Se lo vedo È tantissima roba Cioè ci metti 20 minuti Allora ma Ne sta arrivando uno Sta arrivando uno Ucciso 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 Oh i I cosi vanno al centro Gli arancioni Sono io Sono contro uno al centro Sono contro uno al centro Sono contro un blu al centro E raga Quanto Quanto si li hanno ammesso Ma stiamo scherzando Ma se avevate Il piccone giusto Eh c'è il piccone giusto adesso Sì Mi sono fatto quello in diamond E per forza Dai Ancora avanti di uno E ci sei Bimbi Allora io vi ripeto Ci sono i Gli arancioni che stanno andando al centro Eh Butta l'iggio con l'arco Questo qua Questo qua davanti Ecco quello lì bravo E a destra c'è l'uovo Praticamente A destra di quello che stai rompendo No perché non Perché non si spacca mai sto uovo Eh perché Mi sa che quando arrivi a un certo punto Lo si riapre Raga assurdo Cosa Eccolo vai Bella Marci Bella No no tranquillo Tranquillo Falta uccidere a me Questa qui ti prego È così innocuo È così innocuo Lo voglio uccidere tantissimo Guarda ora passa di qua No e se ne scappa Oh l'ho ucciso L'ho ucciso Perfetto Eh di blu dove sono rimasti gli altri Mettano Andiamo a prendere un pochino d'oro Diamante Il problema Oddio Marci Marci Guarda a destra Full diamond blu E a sinistra Full diamond due arancioni Raga Ah no Se li prendiamo da dietro cadono Devi venire subito Lo so Eh ma ci sono io eh I due blu non so dove sono Un blu lo so io Un blu è al centro L'altro non lo so Guarda che fra poco arriverò al centro Questi due qua Ok Oddio quello è Marci Sei un genio Ok Non glielo ho visto Adesso Martina tu devi frecciarli da lì Perché così non li Non vi vedono Hanno fatto il pochino No non ancora Vai raga Vai raga Ti Vai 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 che è sul bordo Vai che è sul bordo Vai che è sul bordo Accidenti No Eh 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 Mi scavo sotto i piedi No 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 Marci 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 Mi voglio scavare sotto i piedi Voglio scavare sotto i piedi Scava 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 Dai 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 adesso Non possono più fare nulla loro ora Ok ok Oh oh piazzano i blocchi No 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 aspetta Ok Sono costretti a piazzare i blocchi loro E quindi non usare lo scudo in questo momento Sì Ho finito le frecce Ho finito le frecce quasi Tano Ah no che non è FK Va a telecraftare ce le ho io o altre Sono lì bloccati adesso Sono lì bloccati perfetto Ragazzi è pesa è pesa Minchia ma questi qua non hanno l'oro ma dai Marci Occhiamo Tano Sono chiusi i denti Praticamente si sono È una specie di tomba si sono fatti Perché è chiuso da ovunque Bravo Tano Quello che volevo fare io dal basso Esatto Se fate così No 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 Uuuu Stanno aumentando Stanno pienando mirando me Ma loro hanno l'arco Sì Hanno aperto Hanno aperto Hanno visto ti hanno visto Torna torna Tano Torna torna Tano Torna Tano Eh Come si fa Ok vai adesso vai adesso Dove sono i blu raga Non lo so Stanno arrivando anche i blu qui mi sa Aspetta guardo io Non li vedo Facca lì sotto Deve andare in frettissimo No stanno scappando al centro Sono scappati al centro Stanno scappando al centro 3 2 Tano torna Uno è andato Uno è andato Uno è andato L'ho buttato lì sotto L'ho ucciso L'ho ucciso Uno l'ho ucciso Ok Raga io ho paura Che stanno arrivando i blu qua Guardate dove sono Non li vedo Non li vedo i blu Dove è l'altro arancione È lì dentro Un arancione al centro No l'altro No l'arancione è andato Dai viola adesso Dai viola Dai viola C'è Martino dai viola No no io non sono dai viola No Martino è la metta da noi Sono qua da voi Sono dai blu sei È dai viola e si è nascosto Si sta chiudendo dentro praticamente Ok ok allora Raga Ma perché si è chiuso lì? Andiamo a chiudere il centro Dimmi dove vuoi passare Eh guarda dove sono Dovevi venire prima però No ma tranquillo Tu vai pure da lì eh Tu passa pure tranquillamente da lì Io rimango al centro tanto per ora E guardo un pochettino Si ha l'arancione che Ma cosa fai lì in alto così? Scusa Marci Ti ammazzo? Ma io nemmeno lo vedo Ti ammazzo Vado da loro Vado Sì ma è l'arancione Raga Mi inizio da far qualcosa Oh yes Che ci provo Eh la provo L'attento tutto per tutto Regà Io ho Un po' di frecce Però muori così Eh ho capito Ma cosa faccio? Bisogna pensare a un attacco Ah ok Si sta spostando questo qua Sì Aio Oddio Ribimmi ero al bordo Bimmi mi stava quasi per buttare di sotto Dov'è che sono regali assi blu? Cavolo Mi sta frecciando Lo stai frecciando eh Io? No quello che Sei tu al centro metano? Sì Ma dove sono regali? Stai frecciando l'arancione? Sì Ma che i blu non ci sono più No I blu sì sì Sono shiftati È al bordo shiftato Se lo prendi lo butti di sotto Dov'è? Dov'è? Mi sta tirando le frecce Mi vedi al centro? L'arancione sta andando di là Io sono al centro Mi sta tirando le frecce È al bordo proprio No ti ha visto Maledizione Ecco Cazzo mi ha visto Mi ha visto rega Come ti ha visto? Eh sì Ti ha visto sì Ti sta frecciando Quello laggiù è impossibile A colpire la foto troppo alto Al ponte Marci marci Vengo anch'io No Bimbi Bimbi non c'era il ponte Eh ma va Bimbi non c'era il ponte Bimbi mi giuro Pensavo ci fosse il ponte Bimbi te lo giuro Che nappo Che fail Questo sì che è un fail Che nappo Guarda che io ho visto tutto La scena Ho detto Ma che fa? Fermati Ma non ci credo mai Loro non mi tolgono niente Figuriamoci io a loro Appunto L'unica cosa che tu Per questo l'ho detto ragazzi Prima L'unica cosa da fare E andare lì E buttarli di sotto Perché tanto di danno Non possono morire Fino a che non li consumate L'armatura Tutto qui E per questo che è una merda Avendo una cosa Di una ammaltura del genere Sarà quasi Ora la freccia Ora la freccia Marci Eh se la tiravi prima Cioè la potevi fare forse Venga non è Vi giuro che non è facile No lo so Lo so No è impossibile Non è che non è facile È impossibile Marci ma se ce ne andiamo È quello che sto tentando di fare Eh ma e ve ne andate Cosa fate cioè E stiamo qua un'altra Un'altra due ore Cioè vi in vivo Chiuditi con l'ossidiana Sì andatevene Forse vi Però vi butto in giù dal ponte Mi sa Ok sì potrebbe essere un'idea Non stanno Eh vi han visto Vi han visto No forse no Stanno salendo Stanno salendo Eh salgono ma Forse vanno visto No si non vanno visto Vai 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 Vieni qua e shiftati Marti Shiftati sull'albero Ok Arriva il blu Arriva il blu Ragazzi c'è l'arancione qua C'è anche il blu sul ponte Sta arrivando Sta mirando Martina mira te Marci E fa qualcosa Anche l'altro arriva Sono tutti in quell'isola Eh bimbi Questo è lo scontro finale Mi sa No non è vero Non tornerà mai più Però l'arancione Ce l'avete sempre sotto Ve lo dico Beh almeno lì potete fare Un 2 contro 1 Però poi arriva il blu E ciao Non riesco a buttarlo giù Sta salendo Arancione sta salendo Si Ma ci sta arrivando Sta arrivando È sotto di te È lì all'ex uovo Ecco è al diamante Vediamo Oh il blu Il blu Il blu Il blu dietro Due blu Due blu Mi butto giù Mi sono buttato giù Hai fatto bene Eh ci si buttano tutti Ora ciao Sperando non mi rinutti te Dai buttalo giusto Arancione No marci Attento Buttano giù Uh si è salvato per pochissimo Marci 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 Eh ma in due Cavoli però Non si capisce nulla Guarda A chi è che si è rotto qualcosa Adesso Eccolo Dai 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 Con l'arco Con l'arco No No Un'arco di diesel Era sul bordo Eccolo dai Spamma spamma Marti Ho scoperto che Spammare è meglio Spamma senza la freccia Li fai più Knockback Li fai Marci Attento Tra un po' tornerà anche l'arancione Mi sa Non penso rimanga là A farsi da spugne Dai Dai che è sul bordo uno Dai Uh bella Bella Ho buttato giù l'altro Ho buttato giù l'altro Oh mio dio Ho buttato giù l'altro Grandi Siete rimasti contro l'arancione E basta Mamma mia Mamma mia regà Cosa abbiamo combinato Bimbi Sta sempre Sta sempre là l'arancione Eh guarda che Se vai a sinistra È sinistra È vero è vero Ma dall'altra parte lo vedi È a sinistra Eccolo lì sopra Bella Così dai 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 Ce la puoi fare Se ne tiravi subito un'altra Era tuo proprio Adesso Devo spammare raga Se spammare Dai Martina Martina Mirano anche te con l'arco Dai Dai che la portiamo a casa Questa qua Bimbi se si porta a casa Ciao proprio Ciao eh Io ho pinto le frecce Tieni Martini Eh vale a craftare Tanto Eh ma lì è nel bordo Martina Non lo puoi buttare di sotto Ora è sceso Ma ce l'ha con te Proprio Marci Ti vuole lui eh Ti desidera Ora No vai dall'altra parte E lì All'angolino All'angolino Si è bardato Si è bardato Ma dai ma non ti può No non ci si può Ragazzi buttate lì la TNT La TNT La TNT Dovete lasciare Dai ora Martina Martina Tira le frecce Tira le frecce E la dà Dall'altra parte Dall'altra parte Dall'altra parte No Se è pas possibile Raga dovevate prendergli Le TNT Lì Rimaneva dentro Non vi vedeva No perché lui scavava e usciva Se si chiude dentro Ecco se si chiude dentro Fate lì le TNT Ho finito là Ho finito un arco Ho finito Questa è pesa Andrà a farmi le frecce Mira a te è quello lì eh A me eh Si c'era Martina Che mi stavano sparate E lui miravate con l'arco Vabbè Onestissimo Guarda ce l'ha con te No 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 Marci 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 Oddio Lui ce l'ha con te Lui vuole te morto eh E continua a mangiare Dai ce la potete fare Bimbi è al bordo È al bordo È al bordo Si sta guardando Dai che è al bordo Dai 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 Finalmente Basta Io non ci credo Io non ci credo Ma quanti abbiamo tirato 30 frecce al sera Come not gg Perché not gg Va bene Mamma mia raga Che ribaltone Non c'ho Io basta Quindi ragazzi Abbiamo fatto Robbe anomale Io ho fatto un mega fail Perché sono morto brutalmente Ma Marti No Eh ma da Marti Farlo un po' solo ragazzi È stato devastante Ho il cervello impappinato Comunque Sono riusciti a portare Una vittoria a casa Ribaltando completamente La partita Mi dispiace per Tec Che è morto subito Io con un fail Anomalo Vabbè Comunque è nata così ragazzi Siamo soddisfatti Ovviamente i loro canali Trovate in descrizione Ci dovete passare Perché proprio bisogna Ringraziarli per tutto ciò Spero che il video vi sia piaciuto Ed è Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao